Imboccatura a Do, secondo Larry Till. Che cos'è? E su che principi si fonda? Molto spesso si crede che il modo di imboccare sia uno ed unico, ma i grandi maestri ci hanno insegnato che l'imboccatura può avere diverse caratteristiche e queste caratteristiche si possono e si devono adattare a seconda del suonatore. Come insegnante tendo a consigliare un'imboccatura piuttosto che un'altra a seconda dell'allievo che mi trovo davanti. In questa pillola ti parlerò dell'imboccatura secondo Larry Till, ma arrivo subito dopo l'intro. Ciao, sono Emanuela e sono una clarinettista e sassofonista professionista. Mi occupo essenzialmente di didattica e di coaching per musicisti, con lezioni nel mio studio di Bergamo, ma soprattutto online. Insegno alle persone a suonare sax e clarinetto e ad entrare nel mondo del jazz e dell'improvvisazione. Ed ancora, aiuto le persone a risolvere problemi che riguardano tutte le branche dell'apprendimento, per raggiungere gli obiettivi in maniera rapida e con serenità. Svolgo delle lezioni a cadenza settimanale, ma anche le cosiddette lezioni una tantum. Il vantaggio delle lezioni una tantum è enorme. Uno, perché non ha carattere di continuità, quindi se ne fa una all'occorrenza e si lavora per obiettivi. E seconda cosa, non occorre che tu cambi il tuo insegnante, ma interpelli per la lezione una tantum solamente quando hai dei problemi che non riesci a risolvere. Risolvi il problema e vai avanti. Studiando con me hai quindi la possibilità di imparare delle cose in più che ti permettono di suonare meglio, con un miglior suono e raggiungendo i tuoi obiettivi con estrema facilità e velocità. Chi era Larry Till? Larry Till era un famoso flautista, clarinettista e sassofonista che insegnava all'Università del Michigan. Molti dei suoi allievi divennero famosi sassofonisti e insegnanti. Ricordiamo per esempio Joe Anderson, Lynn Clock, John Sampen, Donald Sinta e molti altri. Il metodo di Till per formare l'impostazione era quello di pensare ad una O quando bisognava pensare all'impostazione. Cosa vuol dire questo? Quando io pronuncio la O, cosa faccio? Proviamo a farlo insieme. O, O, O. Quindi creo una specie di cerchietto che va a formare la mia bocca un po' aperta e le mie labbra. Larry Till ripeteva sempre ai suoi allievi: quando fate questo movimento della O dovete farlo soltanto con le labbra, quindi è una cosa che riguarda solamente i muscoli delle labbra. Quando avete formato questa O fate scorrere il bocchino all'interno del labbro, quindi formo la mia O. Questa dovrebbe essere la forma che assume la mia bocca. E come faccio a capire se è una forma che funziona oppure no? È molto semplice. L'esempio che fanno molto spesso anche gli americani è quello di pensare che intorno alla bocca ci sia una specie di elastico che viene tirato. Dovrebbe quindi esserci una pressione uguale su tutti i lati del labbro, quindi sopra, sotto e di fianco. Questo tipo di approccio io lo trovo molto utile per chi arriva da altri strumenti a fiato e ha un suono a volte un pochino piccolo, senza volume. Con l'impostazione a Do noto che il volume generale dello strumento aumenta tantissimo. Ti faccio sentire la differenza. Impostazione tradizionale. Impostazione a Do. Come avrai sentito, il volume del suono era molto maggiore nell'impostazione a Do. Non solo il volume ovviamente, ma anche la qualità timbrica generale del suono. Tenere la O, secondo il mio punto di vista, è molto utile se si arriva da un'impostazione classica o da un altro strumento, come per esempio il clarinetto. Questo perché, per esempio, l'impostazione da clarinetto è un'impostazione più tonica e quindi utilizzando la O ho la possibilità di rendere più morbida l'impostazione generale. Mi capita spesso di fare delle lezioni una tantum a delle persone o che hanno un brutto suono o che arrivano dal clarinetto e il sax proprio non riescono a suonarlo con un timbro da sassofono, e quindi stilando una serie di obiettivi e un programma personalizzato, in pochissime lezioni riusciamo ad avere un risultato concreto con un cambio di suono veramente incredibile. Questo upgrade dell'impostazione porta molta soddisfazione alle persone perché riescono ad avere
avere un suono desiderato. Ovviamente c'è da dire che una volta fissata un'impostazione non è che uno si sveglia dall'oggi al domani e cambia tutto in un giorno. Bisogna farlo con estrema attenzione e cautela, perché i problemi poi più gravi a livello sonoro sono veramente dietro l'angolo. Avere problemi di intonazione o suoni stile Paperino non è che sia una cosa poi così infrequente, soprattutto nel fai da te è molto frequente. Se decidi di cambiare impostazione perché il tuo attuale suono non ti piace, devi sapere esattamente cosa non ti piace del tuo suono ed avere in mente il tipo di suono che vorresti avere, perché altrimenti si vuole cambiare, ma per che cosa si vuole cambiare? Se io devo cambiare automobile, vado dal concessionario e dico: guarda, l'automobile che ho non mi piace per questi motivi, ne vorrei una che ha questo tipo di caratteristiche. Se uno non ha le idee chiare, va dal concessionario, giustamente quello gli vende quello che vuole lui. Invece noi dobbiamo sempre sapere che cosa vogliamo e in che modo vogliamo trasformarlo. Poi sarà compito dell'insegnante fare il suo lavoro e portarci al cambiamento. Per questo motivo è molto importante trovare un insegnante capace che sia in grado di risolvere i problemi per come lo desideri. Vai a vedere le recensioni nella mia pagina di Facebook Emanuela Vitali Music is for Everybody e di Google My Business, dove troverai decine e decine di testimonianze di persone che hanno intrapreso un percorso didattico, continuativo o con lezioni una tantum con me. Raccontano le loro esperienze e quanto sia stato semplice ed immediato e anche divertente raggiungere i loro obiettivi. Quindi, morale della favola, analizza il tuo suono, registrati e scopri quali sono i punti del tuo suono che non ti piacciono, individua quali sono le caratteristiche che ti piacerebbe avere e inizia a lavorarci con un programma molto ben strutturato, chiaro e semplice. In questo modo riuscirai ad avere risultati concreti che porterai con te per sempre. Suonare con un suono che non ti piace non è un granché, quindi tanto vale risolvere al più presto. Che questo contenuto possa esserti utile e possa esserti di ispirazione per modificare quello che non ti piace nella tua pratica sassofonistica e io ti do appuntamento al prossimo tutorial di sax. Ciao ciao!